Ma voi non avete mai... voi avete mai confrontatovi? No, sì, è piacere, è la prima volta Gaia, piacere Sì, è la prima volta che ci parliamo, giusto? Sì, almeno sì Piacere, abbiamo lo stesso colore di capelli anche Quindi dovremmo andare d'accordo Ma cosa vuol dire? No, però fai F11 veramente Gaia perché così è un po' brutto Cos'è che dovevi chiedere a Gaia? Non mi ricordo più Ma non è vero Non mi ricordo più, non mi ricordo più Ma intanto Avevo un po' di curiosità Di curiosità su cosa? Sulla tua domanda, mi hai detto ha due domandine da farti Due domandine? Beh, tu l'hai detto Edo prima No, io non l'ho detto Quando l'ho detto? Stavo mangiando Scusate Cosa stiamo mangiando? Orata? Sì, bravissima Ma è culturata, minchia Acculturata Acculturata Ma che intanto non ho capito perché stai spammando il mio indirizzo P-White Com'è il tuo indirizzo? Eh sì, l'ho scammato in live all'inizio Ma sei un'incoglionita No, ma poverina Una ragazza comunque Porca vacca Se sono un maschio Mi puoi dire se sono ragazza no No, è che è un problema dopo La gente è pazza Eh no, lo so però Non ho fatto apposta No, ma tranquillo Tanto non entra nessuno se io non lo faccio entrare Ah, l'indirizzo di me Ma io non l'indirizzo di casa Di casa? Come di casa? Grazie, grazie Non sto capendo Bene, è la seconda volta che lo farò No, una volta l'ho fatto Basta E anche voi l'hai detto Sì, ma adesso c'è ancora L'attenzione su questa cosa sia una cosa benefica No Cambiamo discorso Vai Ehm Cazzo ne so io E Come va col Vez? No Dai ormai No, già Già lo fermano un botto di persone Oppure mio fratello da ubriaco L'ha fermata al Sì, guarda Lascia stare Mi vergogno No, guarda che sono fratello di Josh Scusa Ho partito male E poi lì è Derek Sì, vabbè Ma perché lui ormai è fan dell'old fashion Si è lasciato Da qualche Da un annetto ormai E Ale Poi si dà la pazzagioia tutti i sabati Cosa? Ma che cazzo dici? Ma sei scemo? Ma tu, tu, tu Fammi capire Live with Melon Dai, togli questa roba Dai, per favore Non sto Cos'è sta? Togli Ma sei un coglione Non è Ah no, ma non era No L'ho presa No No Pensavo che No, Melon è il programma Perché l'ho messo sulle tette Sembrava Live with Melon Vabbè Ma l'impeggio No, ma Cos'è che stavo? Ah Sei bionda naturale Aller Aller